Ciao a tutti ed eccomi qua in Pucci Yoshi Wally World Siamo nel mondo 6 livello 5 Buu alle spalle Io, raga, con Buu alle spalle ho l'ansia, ancora, si lo so Ma Buu è sempre Buu Bello Ale, primo fiore qui Qui cosa c'è? Qui c'è una Qui ci sono troppi Buu per i miei gusti Ma secondo voi, perché? Mi ha detto di andare di sopra Andiamo di sopra, però lì c'era una porta a destra Ma io ho voluto seguire la freccia Ecco, non posso più tornare indietro, mi fa piacere La vecchia E io che dorretta Le frecce Guarda di qua Di qua, di qua, lo vediamo C'è qualcosa qui, sì E il primo gomisolo, bene, non ci siamo persi nulla Poi Checkpoint E va benissimo E questo è un fiore malvagio Ma questo non è malapitato C'è qualcosa qui? No Un fiore Birbantello Un altro fiore birbantello Allora, lassù vedo una porta con la chiave La chiave la vedo qui a sinistra Da dove dobbiamo passare Ecco, mi fa piacere Qui cosa c'è? Vai Ah no, qui è quello che si potrebbe creare No! Non mi direi che non posso più tornare indietro Sì, va bene Posso tornare indietro Meno male Ah, perché c'ho qualcosa in bocca Ecco perché No! Mi servi Boo Vieni giù Non ci posso salire sopra Vieni Boo, vieni E che cos'è? Parte fuori Però mi serviva un'altra volta Boo Scusa Signor Boo Signor Palloncino Boo Bravo Signor Palloncino Boo Vieni Vai Vieni pure No! Troppo su Troppo su Volevo di Ci riprovo Allora, torniamo un attimino indietro Prima di andare avanti Qui c'era qualche cosa Ah niente, era solamente Allora Vado qua Oh, vedi che il secondo fiorellino era lì? Non so, sto andando a senso Questi labirinti Oi oi E lì c'è il fiore malefico Un altro fiore malefico E qui c'è un'altra poppetta Sì Andiamo a questa porta Terzo fiore Non lo sto trovando altro E come faccio ad andare sopra? Così Non c'è altro E qui siamo Dove all'inizio? Eh sì Ma i labirinti Labirinti Con calma Ah, giusto Cosa c'è qua su? Bu, puoi venire di qua Per favore? No, vieni qua Vieni qua Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Non ti sto vedendo per niente Per dindirindina Sto punto mi incarta Mi incarta E noi attenderemo che Bu Allora, ci giriamo così Facciamo finta di non vedere Bu Almeno riscele Vieni Bu Vieni, vieni Vieni, vieni Guarda com'è contento Non ci vede alle spalle Questo vizio Vedo Vai Questo vizio Ah, vieni, vieni Spermo Oh, saliamo Cazza, miseria Vieni Vabbè, Bu Vieni giù Perché non vorrei che Ecco, che questo tasto Mi azionasse Vai Eh, che mi azionasse Tipo Tipo Fiore Ah, finalmente Ho preso Il terzo comitolo No, mi fa piacere Che mi manchi il secondo Questo l'abbia vinto Torniamo qua Bene Porta Questa mi mancava Non l'avevo fatta Oh, mamma Ma c'è un megaboo qui E qui c'è la chiave Ottimo Problema delle chiavi Ma a parte che qui c'è il problema E mi stanno Assalendo questi fiori malvagi Come ci arrivo adesso in cima? Da qua? No, da qua no Mannaggia la miseria Qui Ok Questa No, mi manca questa porta qui Perché prima avevo fatto quella sotto Labyrintho Un labi Bene Uh, secondo gomitolo Andiamo in questa porta Anche per forza Vediamo un po' Qui è il checkpoint Inizia Ecco Bene Siamo all'inizio E siamo qui Ma non è che c'è qualcosa Qualche book che mi insegue? No E siamo qui E siamo qui Qui Di sotto Quello era Dove era andata prima Forse mi devo portare dietro il mega buone Fammi un po' Vedere se è da qua Niente Non ci sono Vorrei che si fosse creato Niente Non si è creato Perché c'è questo blocco Allora? Perché si crea questo blocco? E niente E qui da dove siamo venuti? Qui è di sopra Mi sono intorcigliata E provengo da qui Davvero mi devo far seguire Da quel maxibu? Proviamo Non ricordo nemmeno Come ci sono arrivata A quel maxibu Ok E qui c'erano dei soldini Bene Qui dove andavo A finire Ecco qui Vieni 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 No Tanto ora si Ritorna normale Non mi devo far seguire Via Vai Vieni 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 Ok Era così Bene Meno male Abbiamo risolto E abbiamo aperto La porta Ullala Apprendi Apprendi Aspetta Prendiamo il checkpoint Era quello La prendi Ok Allora Questa porta Provo Fiore malvagio Ah Fiore buono Fiore malvagio Fiore malvagio Bene Ma come era l'ultimo fiore? Dov'è il secondo Il quarto fiore E il quarto Gomitro Perché mi dice Di andare qua A destra E non ci sono Passaggi Mannaggia Aiuto Cosa c'è qua sotto? No no Cuori Bene Sì Sono comodi C'è qualche book Che mi sta inseguendo Seguite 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 Vieni Vai Mamma mia Vi devo far seguire Da questi book O quanti busso? Di qua Ah Vai Quarto Gomitro L'ho preso Qualcuno Mi deve venire Di qua C'è un book Che mi segue? Sì Guarda quanti Mi seguono Vieni Vieni No Di più Di più Vieni Ho anche Il quarto fiore Che si è trovato Situazione Difficile Quinto Gomitro L'ho trovato Mi manca il quarto fiore Dobbiamo andare a caccia del quarto fiore Dove potrebbe essere il quarto fiore? Bisogna fare una caccia ponderata Sti labirinti Mi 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 disarmano Ok Vediamo che Yoshi Ho liberato Yoshi Incubo Ok Io rientro dentro E cerco appunto Il Quarto Fiore Sto poi Vedo di trovarlo Ok Guardate Qua Era qui Il quarto fiore Facciamosi Inseguire Dabu E andiamo a finire Il livello Con l'ultimo fiore Che mi mancava Sono andata a dritto Alla fine Io Ho finito Anche questo Livello Yes Sì Stanno facendo un pochino Più Labirintosi Più Difficile A trovare I vari fiori Oggetti Però Insomma Sono sempre più belli Cambio Yoshi Adesso io Vi ringrazio per aver visto il video fino a qua E spero che vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Mi raccomando mettete un mi piace Commentate Condividete il video Iscrivetevi al canale Se ancora non l'avete fatto E adesso Ciao a tutti Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima